Sento la mia ombra, sogghignare con falso contegno della bonaria cecità che mi rende su innocuo somaro. Mi dimeno balbettando vago ingiurie, senza che il dispotico cocchiere sfiori l'affanno. Le sue redini si nutrono di pagine dimenticate, nell'oblio di polverosi vizi seduti sul trono delle virtù. Un malevolo tremito mi scuote, dirige il mio sguardo dove si confondono i passi. Smarrisco la mente, ma le disperate grida d'aiuto dipingono al dramma una graziosa cornice. Oltre le sbarre si scaldano gli inverni di fiere che nel mio sguardo si specchiano. Questa gabbia era quella dell'arte. Quindi, una volta fatta amicizia con questo demone, il poeta intraprende un viaggio. Il ronzio della bussola appanna la direzione. Bordi frastagliati scandiscono timidamente percorsi sconosciuti. Poso in ogni passo sconfitte immaginarie portano il mio nome, dipinto con colori di falso amore, perché nessuno mi ama. Nessuno. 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 L'isteria dei pianti soffocati disillude ogni apparente solitudine. Nessuno mi ama, ma anch'io lo amo. Lui aleggia tra chi lo rifiuta in perpetuo moto. Come me non ha volto, non ne desidera uno. Navigando tra onde di folli deliri, senza vele, bussola e timone, lo invito a bordo. Diario del capitano, giorno 1.